Appuntamento a Porto Cervo per i wine lover della costa Smeralda dal 16 al 18 maggio il Cervo Conference Center ospita infatti la stessa edizione di Porto Cervo Wine Festival una tre giorni ricca di eventi, degustazioni e conferenze rivolte ad operatori italiani e internazionali ma anche a semplici appassionati